Ciao amici! Quante tisane esistono in commercio? Tantissime, vero? Ma le migliori sono quelle che ci prepariamo da soli! In questo video vi insegnerò a preparare una tisana dalle mille proprietà benefiche, oggi dedicate in particolare al metabolismo e alla perdita di peso. Gli ingredienti sono zenzero e curcuma, alleati fedeli della salute naturale. Se vi piace l'idea mettete subito un bel mi piace a questo video, tanti mi piace, tanti nuovi video. Adoro lo zenzero! L'hai mai provato con la curcuma? È strepitoso! Le proprietà di questa tisana sono tante. 1. Previene mali di stagione. 2. Funziona da blando antidolorifico. 3. Sostiene il sistema immunitario. 4. È lenitiva per i bronchi. 5. Calma lo stress e l'ansia. 6. Disintossica all'organismo. 7. Sostiene il fegato. 8. Diminuisce il colesterolo cattivo. 9. Fa recuperare in fretta da febbre, mal di gola e tosse. 10. E come dicevo stimola il metabolismo ed è alleata della linea. In descrizione il link è uno studio scientifico sui benefici dello zenzero, andate a leggerlo. Inoltre la tisana riduce i sintomi del reflusso gastrico, è anti-infiammatoria e anti-ossidante. Prima di dirvi come si prepara vi ricordo come sempre iscrivetevi, attivate le notifiche e abbonatevi al canale per aiutarmi a divulgare lo stile di vita trendy e sano. Nel frattempo in descrizione vi lascio il link al mio sito personale, i miei libri, ebook e playlist con altri video utili. Allora, per prima cosa munitevi delle radici di zenzero e curcuma. Io preferisco le radici fresche alla versione in polvere. Sbucciate le radici e grattugiatele fino a riempire un cucchiaino di ognuna. Fate bollire l'acqua e versate le radici, lasciate infondere. Se il sapore non vi piace potete correggerlo con del limone o del miele. Ecco, siete pronti per bere tutti i giorni la tisana di zenzero e curcuma? Io sì, fatemi sapere come vi trovate, mi raccomando! Se avete domande potete scrivermi nei commenti qui sotto o nella mia pagina Facebook o sul gruppo Trendy e Sani. E adesso condividete il video! Vivi naturale e vivi meglio!